Questo è il mondo in cui viviamo. Una palla più o meno schiacciata ai poli, più o meno rotonda all'equatore, più o meno divertente al centro. Soprattutto per Deglia, sprovveduta studiosa di geofisica dei nostri tempi. Per lei il vero centro del nostro pianeta è Parigi, la bella, l'affascinante, l'abbagliante Parigi O'Cara. È un film delizioso che vive la vita della sua deliziosa protagonista. Beh, il padrone di casa, che era un barone, è proprio una persona a modo suo distintissima. Però era, insomma, è stato lui e tutto sommato, che io posso dire, per me è stata la croce della vita mia. Che siccome che andavo su a fare le cose di casa, insomma una cosa quell'altra, ci siamo intese. Fatto sta che un bel giorno sto vecchio fece. Delia si chiama. È una giovane donna di vita di Trastevere. Saranno 100.000 candele, io dico. 1.000. Almeno 50.000. 2.000. 10.000. 5.000. Andiamo. Delia ha un fratello, Claudio, che vive a Parigi. È un tipo indefinito. Ma che sei, tinto? Sì. Ma che fossi? Sì. Nella sua folle ed entusiasmante galoppata nei meandri della capitale del vizio, Delia conosce gente nuova, penetra in ambienti nuovi, fa nuove amicizie, fraternizza. Si intende bene, insomma. Sì, la Concorde. La Concorde. Oh! Andiamo bene. Parigi O'Cara è il film che all'ultimo Festival d'Arte Cinematografica di Venezia ha svegliato gli spettatori della mostra dal letargo di 14 giorni di noia e li ha scaraventati nel fantastico turbinio delle piccanti avventure vissute dalla straordinaria protagonista, Franca Valeri. Senti, domenica mi sono preso lo sfizio di leggermi tutto massaggi, cure estetiche. C'è sta cinese, giapponese, indiana. Ma prima sono stata io a metà orientale, adesso tutte esotiche sono diventate pure te. Prima erano bolognesina, romanina, piccola veneziana. Che, guarda se ti piace. Orientale... Ah, ce lo metti? Sì, le solite 5 anni, no? Orientale, segreta, riservata... Freschezza... Un momento, congedandosi temporaneamente, avverte ringraziando clientela. Si capisce, no? Mi pare gentile pure signorile. Cher Paris, il m'a suffi, mon vieux, d'un souffle pour te dire adieu.